Il PD attacca la maggioranza all'indomani dell'approvazione delle 9 ULSS al posto delle attuali 21 da parte del Consiglio regionale. Alla fine, sostengono i consiglieri democratici, con una notevole forzatura regolamentare, 9 si è rivelato il numero magico per non rompere gli equilibri politici all'interno della Lega. Doveva essere la riforma di tutti, invece alle opposizioni è stato negato da parte della maggioranza la possibilità di migliorare questa riforma, garantendo a tutti i territori e a tutte le province pari criteri generali che avrebbero dovuto offrire servizi di qualità a tutti i cittadini. Dopo il confronto proficuo che ha portato alla riscrittura della parte relativa all'azienda zero, aggiunge Claudio Sinigaglia, troviamo incomprensibile quanto accaduto. Anche perché con il presidente Luca Zaia era stato avviato un dialogo costruttivo. Non capisco cosa sia successo dopo l'incontro che abbiamo avuto con Zaia, perché l'incontro nella trattativa era al 95% concluso e non si è capito perché la maggioranza al proprio interno non abbia trovato un'intesa. Zaia, grande assente in questa discussione, ha deciso di piegare la schiena ai criteri di spartizione, quelli per cui un consigliere è più bravo degli altri a difendere il proprio territorio. Sì. Chiudendo la porta a dei criteri condivisi, fatti per rispondere con trasparenza alle richieste fatte da diverse conferenze dei sindaci. La responsabilità sul pasticcio delle ULSS del Veneto e sui tempi lunghi di questa discussione della maggioranza, accusano invece i 5 Stelle, e fra poco vedremo la resa dei conti. Nessuno, né l'assessore, né i tecnici, né il presidente Zaia, primo firmatario di questa legge, ci ha detto perché Bassano e Portogruaro sì e il resto no. Questa è la cosa che purtroppo vi verrà ricriminata da qui alla fine. Inferocito il tosiano Maurizio Conte. Fino a ieri rimpiange la l'ULSS 15 Alta Padovana, col bilancio inattivo per oltre 1 milione di euro. Da domani il nostro nuovo bilancio, condiviso con tutta la provincia di Padova, avrà un debito di 60 milioni. Hanno eliminato l'ULSS più virtuosa d'Italia. Continueremo la battaglia in Consiglio e forse anche in Tribunale.